Signori auguro a tutti voi una bellissima serata in nostra compagnia, spero che vi piaccia la mia torta e poi andrò su a fare qualche pezzo, un po' di canzoni, così passeremo una bellissima serata tutti insieme. Spiegaci che dolce hai fatto, Anna, dai. Questa torta è la torta con mele e pere e le mandorle. Questa è una sfoglia con marmellata e frutella. Ah, buonissima. Già tagliata, già tutta fatta a pezzi così non dobbiamo star via. Vedi, brava, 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 brava. Allora gli ospiti di questa sera, la Marina, la Rita Morecina, l'Ummino, l'Ado Salva, l'Ado Salva, l'Ado Salva, l'Ado Salva, l'Ado Paolo, l'Ateria, l'Ado Telefono, la Zia Giovanna, la signora Anna, l'Ado Carlo, la Rosanna, l'Ado Luca. E' lo zio, è lo zio crocifisso. E lo zio crocifisso muoviene. Dai, Rita, dai, tu che già stai assaporando, com'è, com'è, di la tua? Divina. Uno spettacolo. Abbiamo ancora tempo, zia? Dai, assaggia così mi dici com'è, dai. Dai, servitevi ragazze. Vediamo, vediamo, vediamo. Senza Nutella alla signora Anna. Dai, signora Anna, dimmi com'è, dai. Assaggia, assaggia. Servitevi. E certo. Anna, Anna, Anna. Ebbè, mi è rimasta da piccolina questa cosa, mi è rimasta da piccolina. Vediamo, Carlo com'è, com'è, Carlo com'è? Buona, buona, buona. Ottima e abbondante. Ora assaggia la Rosanna. Com'è, Rosanna? Assaggia, dimmi, dimmi. Vai, vai tranquilla. Buona? Ma l'Anna noce è una campionessa. Guardi, ti stai degustando? Stai degustando il dolcetto? Ah, non mi senti a prendere la... Ciao, Terry, dai che si sente la tua voce. Parla, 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 parla. Parla, parla, sentila, sentila. Metti la mia voce, Anna, sennò come... Che mo' finisce TikTok. C'è, ma se non si sente. Ah, non c'è. No, c'è lo sposa di... Terry, parla, urla, urla. Che ti senti a... Non sognatelo, parla. Ah, no, allora non gridare, basta, ho parlato già muto. C'è, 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 niente mal di colla. Dai. Ciao, amici. E' in aria. Dalla nostra San Gennaro. Ciao. C'è il vento, c'è. C'è il vento. C'è il vento, d'era.